Salve, benvenute e benvenuto al Salotto di Chiara. Viaggio nel romanticismo con brani di Schumann e Brahms. A suonare sono violino e pianoforte, che conducono sulle ali di un cigno in luoghi incantati. La musica pare emanare anche un profumo avvolgente. Tra le musiche suonate di Schumann, l'adagio e l'allegro e il rondò. Di Brahms, l'allegro amabile e la sonata numero 2. In cui la vita è un sogno da vivere ad occhi aperti. E lo scherzo di Brahms è stato scritto nel 1853 da Brahms assieme a Dietrich Schumann in soli 10 giorni come sorpresa e omaggio ad un loro amico comune, un violinista, Joachim. Lo scherzo è la sonata della Fai. Il tema è una libera fantasia. È una pagina musicale esuberante, suggestiva, che presenta spunti geniali ed estrema freschezza. Ringrazio.